è possibile basare un'intera carriera rubando canzoni popolari e riciclando vecchi successi? Scopriamolo insieme oggi. Goran Bregović nasce il 22 marzo 1950 nella ex Sarajevo e attuale Bosnia Erzegovina. Il padre era colonnello dell'armata militare jugoslava, un gruppo partigiano formatosi nel 1941 in risposta ai ripetuti attacchi da parte dell'asse nei confronti della Jugoslavia. Egli era violinista e in quanto tale voleva che anche Goran imparasse l'arte del violino, ma, come la storia ci insegna, tutti gli artisti e geni risultano essere incompresi e per tale motivo venne espulso dopo solo 2 anni di scuola a causa del suo scarso talento. Io personalmente le avrei fatto provare la viola. In realtà in un'intervista lui nega questa storia e dice che è soltanto una leggenda popolare. Dice semplicemente che la verità è che non ne fregava una del violino. Mio padre era colonnello e però suonava violino, lui voleva che io suono violino. E poi chi se ne frega per violino? Le ragazze piacciono i chitarristi, allora... Successivamente Goran stava per iscriversi alla scuola artistica, ma la zia Marinella avverte prontamente la madre di come in questi istituti sia pieno di pericolosissimi omosessuali. La madre quindi salva immediatamente il figlio facendolo iscrivere a una scuola di indirizzo tecnico. Come compromesso però Goran poteva tenersi i capelli lunghi. Gas, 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 gas. Però come tutti sanno, accoppiare i capelli lunghi ai 14 anni di età porta a una sola conseguenza: entrare a far parte di una rock band. Sulle note di Seven Nation Army, Goran Bregović però non perde tempo schiantando la sua macchina contro la Mercedes della scuola, che non perde tempo a espellerlo per cattiva condotta. Fu così che allora Goran si iscrisse alla scuola di grammatica e si unisce al gruppo musicale, alla band scolastica del nome Bestige. Fino a quando però purtroppo la madre non dovette trasferirsi lasciandolo da solo all'età di 16 anni. Goran cominciò a guadagnarsi da vivere vendendo giornali, facendo muratore e suonando musica popolare in un bar a Kognitz. Durante una sua performance live, Goran viene notato dal cantante bosniaco Zeljko Bebek, il quale lo invita ad unirsi alla sua band. Goran rispose "si opera, senz'altro", e fu così che nella stagione estiva del 1969 Goran si esibiva per i turisti nell'albergo Splendid a Dubrovnik. La band poi, innamorata di O Mare, O Sole, O Core, si trasferì a Napoli, dove venne assunta in un locale notturno, in uno strip club, per suonare classici napoletani. Vennero presto licenziati perché probabilmente non avevano voglia di cantare "Oh sole mio". La band rimase comunque a Napoli, suonando un po' dappertutto la musica che più gli piaceva. In questo momento il gruppo musicale era quindi formato da Goran Bregović, Zeljko Bebek, Zoran Redzic, Milic, Vukacinovic. Cazzo è? Milic Vukacinovic. Milic, da grande fan dei Led Zeppelin e dei Black Sabbath, influenzò così tanto la band da causare la dipartita di Zeljko Bebek, il quale non si ritrovava più con questo genere musicale New Wave, New Era. Spoilerino, però Zeljko poi torna. A fine del 1970, però, un po' per affetto e un po' per un problema di dipendenza da droga che il gruppo stava cominciando a sviluppare, la mamma di Goran Bregović fa un viaggio a Napoli, carica tutti i ragazzi di macchina e li riporta a casa, a Sarajevo. Djecu zove se Milicija, trenira Strogoće. Goran Bregović, probabilmente a causa degli spuppoloni che si è fumato nei quartieri spagnoli napoletani, decide di iscriversi alla facoltà di filosofia. Si rende conto però di quanto pesante sia questo indirizzo di studi, lasciandolo dopo solo qualche mese. Milic parte per Londra e nel frattempo gli amici Goran e Zoran formano il gruppo Bielo Dugme, Bottone Bianco, che ad oggi rimane il gruppo musicale più famoso di tutta la Jugoslavia. Sei la ragazza più bella della classe. Vabbè, ma ci sono solo io. Sì, ma non puoi sempre stare a contraddirmi, però. Una mattina mi sono svegliato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono svegliato e ho trovato in braccio un partigiano
La band pubblica un totale di 13 album, di cui 4 dal vivo e 9 in studio, e tra tutti i loro grandi successi si trova anche la controversa canzone Haidemo o Planine. FIS 2013, prima controversia. Come ogni artista è normale che nella vita privata alcune antipatie si vengano a creare, ma state tranquilli che non sono nulla rispetto a quelle che ha sviluppato nella sua carriera musicale. Nel 2008 viene scelto dalla Federazione Internazionale di Sci, la FIS, di ospitare il campionato mondiale di sci alpino del 2013 nella Val di Fiemme. Questa scelta era già stata fatta 2 volte, ovvero nel 1991 e nel 2003. Viene così affidato alla regione del Trentino l'arduo compito di creare un inno per gli imminenti mondiali. Vengono così reclutati i migliori musicisti delle bande della Val di Fiemme e contattati i migliori coristi che le Dolomiti ospitano. E chi minchia vuole rappresentare al meglio la tradizione ladina e dell'Alto Adige? Ma certo, il nordicissimo Goran Bregovic, come hai fatto a non pensarci? In tarda serata del 28 gennaio del 2013, in sala stampa a Verona, Goran Bregovic, il presidente della Federazione Cori del Trentino, il presidente delle bande della provincia di Trento, il direttore generale del turismo, il presidente del comitato tecnico dei campionati del mondo di sci nordico, la responsabile dei grandi eventi della provincia autonoma di Trento, presentano il nuovo solenne inno dei mondiali di sci nordico del 2013. Per i monti tu sei fatta, oh mia bella, stella baita, polenta e vino, far l'amore fino al mattino, oida, ah ah, oida, ah ah, come bella, la montagna, oida, ah ah, oida, ah ah, come bella mi accompagna. A me piace. Però capisco che qualcuno potrebbe aver fatto storgere il naso, soprattutto quando sono stati rivelati i costi di questa operazione. 32.000 euro per la registrazione, il mixaggio, per i vari diritti, per i costi di trasferta e 40.000 euro per l'esibizione live. Tra un thriller e un trallero vengono spesi circa 86.000 euro dalla regione del Trentino. Io vado! Goran Bregovic però, sentite le polemiche, afferma come 86.000 euro non siano poi così tanti nel settore e che in confronto ad altri artisti italiani lui sia almeno caro. Chiudiamo immediatamente e cambiamo discorso prima dell'arrivo del pericoloso italiano medio. Nei giorni successivi però dalla stampa di Sarajevo arriva la notizia di come questa canzone non sia altro che un autoplagio del suo vecchio brano per la band Bielo Dugme e scoppia subito uno scandalo. E il problema è che questo brano, che lui scrisse tanti anni prima, viene utilizzato come inno per le Olimpiadi invernali di Sarajevo nel 1984. Madonna, l'hanno sgamato. Goran Bregovic dice che l'unica similitudine è l'utilizzo della parola oida, parola da lui inventata e priva di ogni significato. In risposta a questa sua dichiarazione è intervenuto però il compositore Armando Franceschini, direttore del Conservatorio Musicale di Trento e arrangiatore per Ron, Lucio Dalla, Gianni Morandi, il quale commenta con un inspiegabile accento toscano dicendo: non cambia una sega, solo la tonalità. Alcune persone sostengono addirittura che Goran e la sua band copiarono ai tempi la canzone tradizionale Horos Malacic. Ora,
insomma, ascoltando questi brani un paio di volte, qualche similitudinina un po' si può notare. Che sia voluto o meno noi non lo possiamo sapere. Rimane il fatto però che siano tutti ottimi brani in grado di trasmettere felicità ed allegria alla gente. Ovviamente in questo caso l'opinione finale aspetta a voi. Arizona Dream, il caso. Altro caso che ha fatto un po' storgere il naso e che è finito per far pagare in tribunale 1 milione di euro al musicista. Devi dare cash. È stato quello del film Arizona Dream. Incaricato dal suo grande amico e regista Emir Kusturica di scrivere la colonna sonora per il suo nuovo film Arizona Dream, Goran si è trovato citato in tribunale da Enrico Macias per aver copiato le sue melodie. La colonna sonora del film, un po' come, insomma, il repertorio discografico di Goran Bregovic, si rifà a alcune canzoni popolari di dominio pubblico. Alcuni esempi sono Gypsy Reggae o anche Dreams. Momento! A che cosa assomiglia, secondo voi, il brano Get the Money contenuto all'interno della colonna sonora? Mr. Potato, get the money, play the esteem. Money, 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 money. Ma no, Goran, no, 3 volte di fila, no! È normale, Goran, che poi... Merhaba? Evet. Teşekkür ederim. Le mie fonti della Turchia mi hanno appena detto di ascoltare insieme a voi questo brano. Boşuna düşünme ne gelir elinden. Oyna da oyna kafana göre oyna. Oyna da oyna yakışır sana. Oyna da oyna kafana göre oyna. Oyna da oyna yakışır sana. Penede tom, penede tom. Ehi, ci avete provato turchi? Oina da Oina è del 1993, invece il brano del gruppo musicale Vero Dugme è del 1986. Sicuramente però, come al solito, i turchi diranno che è di loro invenzione. In ogni caso, il brano incriminato che ha fatto sì che Goran finisse in tribunale si chiama In the Dead Car. The dead car, we are alive. La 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 la. Haydi haydi. La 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 la. Yes. La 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 la. Oh, fai meglio. La la la. La il quale è una variazione del brano Solenzer di Enrico Macias. Quando penso a Solenzara, Cagiu lasciato uguala, una nostalgia amara, come un suono di chitarra, un cuore faccia tremare. Ovviamente il signor Macias non prese tanto bene questa ispirazione artistica, citando in tribunale Goran Bregovic e vincendo la causa per un totale di 1 milione di euro. Goran Bregovic commenta quindi il fatto, raccontando alla stampa di come lui con 1 milione di euro ci si pulisca le palline, in quanto il film gliene ha fatti guadagnare 7 milioni. Non muovetevi, sta arrivando l'italiano medio. Tutta questa situazione ha causato un imbarazzo fortissimo per il regista Emir Kusturica, il quale ha speso anche fior di quattrini per pagare Iggy Pop per cantare sulle note di In the Dead Car. È così che l'amicizia e i contatti tra lui e Goran sono cessati. Ci tengo però a precisare che lo studio legale di Goran e Goran stesso hanno commentato che tutta questa faccenda non sia assolutamente vera, né 1 milione di euro da pagare, né l'amicizia rovinata con Emir Kusturica. Fatto sta che comunque loro non si parlano più. L'unico commento che Goran ha fatto su questa storia, che
che è effettivamente vero è stato di ammettere che sì, lui abbia rubato, ma che fa parte della sua tradizione prendere la lana di 2 maglioni vecchi per farne uno nuovo, e che quindi nella sua musica ci sarà sempre qualcosa proveniente dalla vecchia lana. Quelli che seguiranno adesso sono appunto esempi della sua filosofia artistica. C'è un fiore sulle Dolomiti presenta la stessa melodia che ha proposto anni dopo nella sua versione di Bella Ciao. Slalom. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Yo, yo. Ancora! Soferska, canzone scritta per il film Gatto Nero, Gatto Bianco, in realtà si chiama Lubenica ed è stata scritta da Jay Ramadanovsky. La canzone piacque così tanto al pubblico che Goran decise addirittura di farla tradurre in greco per cantarla insieme al suo famosissimo amico Yorgos Dallaras. Edo martirata, dobra kjastarana. Έχει στο στήθος, τα έλιτσα μήπως και ένα σημάδι κόκκινο πετράδι. Έχει στα χείλη, έτσι από στα φίλη κι εγώ ακόμα άρωμα στο στόμα. Goran ha anche collaborato con la cantante polacca Kaja per iscrivere il brano in polacco Prawi do lewego. No i teściowych też rodzina ta siła. Nacja brachu, wypijmy za to z nami nie wypije tego chłopaki. Prawy do lewego, wypij kolego, przecież wiemy, nie ma tego z tego. Opa! Opa! A distanza di qualche anno però Kaja non ha bei ricordi dell'esperienza. Durante l'inizio della loro collaborazione nei primi anni 2000, la cantante ha stipulato un contratto poco vantaggioso, permettendo che tutti i loro guadagni passassero prima sul conto di Bregovic. A detta di Kaja, Goran ha saldato con lei un conto di circa 85.000 euro solo nel 2017, a circa 20 anni dalla loro collaborazione. Cifra insolitamente simile a quella che ha guadagnato per il Trentino. Ha anche aggiunto che Bregovic ha un carattere prepotente e a volte arrogante che in 20 anni di conoscenza non le abbia mai detto una sola volta grazie. La più grande critica mossa comunque nei confronti di Goran da parte del popolo balcano e soprattutto dai musicisti Roma è quello di aver preso canzoni di dominio pubblico, canzoni popolari e aversi messo sopra il proprio nome, come nel caso della canzone folcloristica bulgara Cico Viteconi, che ha coverizzato e rinominato Kace Sukarice Kojek. Fatto sta che canzoni di dominio pubblico come questa sono state remixate 21.000 volte e io tutte le volte che vado nei locali sinceramente la sento suonare, quindi non mi sento in dovere di accusare Goran per una cosa del genere.
Provenendo dalla vecchia Jugoslavia, non è un segreto che Bregović sia un ammiratore dei vecchi valori della potente Unione Sovietica, opinione la quale gli ha portato sicuramente non pochi problemi. Questo mondo deve imparare come vivere con i diversi, perché ovviamente alla storia è diverso, uccidi diverso e non hai problemi. E oggi non credo che è più possibile, non possiamo uccidere tutti diversi. Allora ci vuole imparare a vivere con i diversi. I gitani sono diversi, è gente diversa, non c'è niente da fare. Dopo essersi esibito in Crimea nel 2015, le è stato vietato di esibirsi in Polonia e in Ucraina. Dopo la sua opinione riguardante l'Unione Sovietica, è stato bandito a vita dalla Moldavia. In Albania, durante il suo concerto, hanno addirittura lanciato fumogeni a causa delle sue opinioni riguardanti le guerre del Kosovo. Insomma, diciamoci le cose come stanno. In 50 anni di carriera è normale che qualche antipatia, qualche problemino possa saltare fuori. Goran è un musicista che ha vissuto la guerra in prima persona e che a parole sue ne è rimasto traumatizzato. Come ogni artista, il suo sogno non è quello di esprimersi su discorsi politici, ma di trasmettere felicità e gioia con la sua musica. E lui di musica ne ha scritta parecchia. Ha scritto musica serba, croata, albanese, bulgara, ungherese, anche italiana, e l'ha unita tutta sotto un grande nome chiamato Goran Bregović. Goran è stato nominato nel 2015 Cavaliere dell'Ordine delle Arti e delle Lettere durante una cerimonia di premiazione all'interno dell'ambasciata francese di Belgrado. È stato scelto anche come maestro concertatore per l'edizione 2012 della Notte della Taranta, alla quale è riuscito a dare un tocco balcano alla musica salentina e a far saltare addirittura i pugliesi sulle note di Kalashnikov. Tromba! 1, 2, 3, 4! Bregović può vantarsi di aver messo insieme durante i suoi anni di carriera l'Orchestra of Wedding and Funerals, ovvero l'orchestra per matrimoni e funerali. Al suo interno erano presenti svariati violinisti, trombettisti, coristi, suonatori di tromba, di tuba, di sax, di clarinetto e persino 2 cantanti tradizionali bulgare. Le sorelle prendono il nome di Lyudmila Radkova e Daniela Radkova. Curiosissimi inoltre come i 3 lead vocalist che hanno cantato insieme a lui nei suoi 50 anni e passa di carriera provengono tutti dalla stessa città in Serbia, Nis. Questi sono i nomi dei 3 cantanti. Oggi Radivojević. Alen Ademović. Muharrem Recepi. Marianna, Marioška, Marija Ruška, Maruška. Maki, Marianna, Marioška, Marija Ruška, Maruška.
conclusione, quelle che io vi ho raccontato oggi non sono altro che le notizie di scoop della sua carriera, cose delle quali è curioso e interessante saperne, ma che non devono assolutamente cambiare l'opinione che voi avete su di lui. Forse la ultima forma viva della musica gitana. Le altre sono un po' uccise perché sono diventate le musiche dei ristoranti. Sai, ogni musica quando entra in ristorante è finita. Anche il flamenco penso che è in pericolo perché è cominciato ad essere suonato nel ristorante. Le ottoni sono le ultime musiche gitane veramente vive. La russa è finita, ungara, rumena, sono le musiche dei ristoranti. Non è che i gitani che sono ottoni non vogliono suonare il ristorante, però tecnologicamente non si può, perché quando suonano le trombe devono sputare. Allora chi vuole mangiare con 10 gitani che sputano intorno? Goran Bregović ha fatto musica per tutta la sua vita e ha fatto musica bella, e vi invito quindi a informarvi e a scoprirlo ancora meglio. Se siete arrivati fino qui, fate un'opera di bene e cercatemi anche su Spotify. Il mio nome è Lorenzo Degli Innocenti e ci becchiamo. Ciaone!